L'aumento del carburante aggiunto ai costi di gestione dovuti per la nuova normativa del terzo settore, dovuti alla mancanza di volontari e a una serie di spese che le associazioni devono sopportare, siamo arrivati a un momento in cui non si stopperà sicuramente il servizio, ma ci sarà una diminuzione dei trasporti. Il grido d'allarme è dell'associazione Volontari Insieme, portavoce di tutte quelle realtà che offrono servizi in ambito sociale. In questo caso i timori riguardano i trasporti di anziani e disabili verso strutture sanitarie, medici di base, farmacie e negozi a forte rischio a causa del caro carburante. Tra questi la rete Stacco di Treviso, servizio trasporto e accompagnamento che riunisce 28 associazioni con oltre 600 volontari e che nel 2026 ha effettuato quasi 8.000 trasporti gratuiti. L'attuale situazione spinge queste realtà a riprogrammare la propria attività. Andranno ad indirizzare i loro trasporti nei trasporti che non sono così dedicati alle persone fragili, ma alle persone, posso dire, comuni, che hanno la possibilità di pagare anche a prezzi inferiori, ma a pagare un servizio. Le associazioni si sono ritrovate in 1 o 2 giorni di incontri per condividere problematiche e strategie. È la necessità, sostenuta da tutti, di aprire un confronto serio e consapevole con comuni, con regione, quindi con le istituzioni. Dobbiamo assolutamente far presente di quale carico finanziario le associazioni stanno sostenendo. E un impegno anche da questo punto di vista è necessario da parte dei comuni e da parte della regione.